Michele auguri Happy Happy Birthday Sir Michele Ci siamo, ci siamo Primo giro di boa o di rotatoria Dipende dalla location La sentite questa canzoncina sotto Era una mia canzoncina Che utilizzavo come apripista Nelle serate disco Nelle discoteche Les Artists Anzi con l'occasione Un grandissimo saluto a tutti I DJ Daniel, Loconte Tanti altri che hanno fatto parte Anche di questa avventura Musicale Di Les Artists Ciao Michele Tantissimi auguri di buon compleanno Per i tuoi 25 anni Per gamba Un abbraccio Ciao Michele Un po' che non ci vediamo Ma ci andremo a farti gli auguri Di buon compleanno Anche perché è una data Importante Ti mando un forte abbraccio E speriamo di vederci presto Ancora tanti auguri Tanti auguri di buon compleanno Da tutta la famiglia RCC A Michele che per i tuoi 25 anni Alleca entrambe le gambe Auguri Ciao Michele Tanti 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 auguri Per i tuoi 50 anni Buon compleanno amico mio A presto Ciao Ciao Michele Tanti auguri Per i tuoi primi 50 anni Eravamo pronti Per venire il 6 maggio a Roma Ma come sai Non è possibile Lontani ma vicini Tanti auguri Da Orvieto O una promessa La festa È solo di mandata Ciao Mi raccomando Non mancate Al 29 settembre Questa video festa Di cui Veramente vi ringrazio Per la partecipazione Per l'adesione Di oggi 6 maggio Per qualcuno Anche il 5 E È semplicemente Rinviata al 29 Un pensiero Lo voglio Rivolgere Anche a quelle persone E che Non ci sono più Papà La famiglia È sicuramente Fondamentale Lo è stato Anche per me Per noi Piacentini Insomma Bisogna dire Che siamo sempre stati Un po' Di una generazione Comunque Di un ramo Dei piacentini Un po' Un po' Scapestrati Ciao Michele Per i tuoi 50 anni Ti regalo L'eterna giovinezza Viviti Bobbidi Boom Ciao Michele Ciao Auguri Auguri per la tua Prima mezza piotta Ciao Tantissimi auguri Tantissimi auguri Ciao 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 Tantissimi auguri Ciao Tantissimi auguri Tantissimi auguri Auguroni Ciao Michele Con lo spelling Ci vediamo il 29 settembre Allora Mi scrivo sul calendario Non prima Ciao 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 Michele Caro cugino Vi fa piacere inviarti I miei più affettuosi auguri Per questa allegra ricorrenza A presto Tanti baci Da tua cugina Sandra Ciao tesoro Gli amici della scuola Ogni tanto ci si incontra Ci si fa qualche risata Ci si ritrovano I nostri difetti dell'epoca Io pare che ne avessi diversi Li ho rimostri tutti Così Auguri Michele Michele auguri di buon compleanno Auguri di buon compleanno Michele Michele auguri Tanti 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 50 di questi anni 50 di quelli che vuoi Altri 50 di più Con affetto Ciao Ciao grande Siamo nella fase 2 Di questo covid-19 E purtroppo quest'anno Non potremmo festeggiare Il tuo 25esimo compleanno Per cui ti mando i miei migliori Aguri con la citazione Incontri persone Che ti dimenticano E dimentichi persone Che incontri Ma a volte Incontri persone Che non puoi dimenticare Quello sono gli amici Auguroni Michele Caro Michele Tanti auguri Sì anche dalla Cina Mezzo secolo Ci sono passato anche io da poco Un abbraccio affettuoso Ciao Allora professore Tu lo so Che ti ricorda Michele? Tanti auguri Gli amici Perché mi dite Gli amici Sono la ricchezza Più grande Che una persona Possa avere Tantissimi auguri Di buon compleanno Michele Da Veglie A Roma Buon furore Ciao Michele Buon compleanno Tanti tanti auguri 50 anni in questo mondo virale Tanti tanti sani baci A te che sei un amico speciale Eh sì Copianni 5 maggio Solo per me E sei Per il resto del mondo Eh Ciao Non so quanto faccio a 25 per 2 Perché non sono brava in matematica Ti faccio comunque i miei migliori auguri Per questo traguardo Un bacione E spero di poterti riabbracciare presto Ciao Michele Se non ti scerri mai Deli paesi Cattieni Siamo salentini Del mondo cittadini Dal Salento A Roma Buon compleanno Michele Ciao Ciao Tanti auguri a te Tanti auguri a te Tanti auguri a Michele Tanti auguri a te Buongiorno cuore Tanti auguri per i tuoi secondi 25 anni Spero di poter festeggiarli presto insieme Ti voglio bene Ciao Michele Per i tuoi primi meravigliosi Anta anni Ti faccio 50 milioni Di auguri Augurissimi 50 milioni di baci E abbracci Buon compleanno Michele Ciao Ciao carissimo Ciao Auguri caro Michele Ventenne Con 30 anni Di esperienza Auguri Michele Auguri a un grande amico Con la buon maiuscola Una persona leale Vera E sempre disponibile Auguri per i tuoi 50 Da Robertino Un abbraccio forte Allora signor Michele Allora signor Michele Piacentini Buongiorno Sono una persona fantastica E spero di festeggiare il più presto possibile con te questo tuo compagno Ciao Auguri Michele Auguri auguri Michele Un abbraccio Vabbè Difficile però Di auguri una persona come te Per la tua intelligenza Per la tua bellezza Per tutto quello che hai Tanti auguri Un bacio A triana Tanti auguri Michi Per la tua mezza piotta Da me e da tutto lo staff Grande Tra di voi In questa video festa Ci sono Delle persone Non voglio dire la quantità A cui ho voluto veramente Tanto bene Parlo da un punto di vista sentimentale Persone Con cui ho pensato Di poter creare Una vita Ma sono felicissimo Che l'abbiano creata Con persone più tranquille Rispetto a me Ciao Ciao Michele Volevo Farti i miei più sinceri auguri Il buon compel anno E curarti Tanta Tanta felicità E tanta serenità Benvenuto Tra quelli Che hanno superato Il mezzo secolo E da ora in poi La strada È tutta in discesa Non ti preoccupare Michi Buon compleanno Tanti auguri Per i tuoi anta Alle mie spalle Anche il menù Per il tuo compleanno Se vuoi La mia riapertura Di domani E Buon compleanno Liberi tutti Tanti auguri Baci Ciao Michele Tantissimi auguri Qui dalla Sardegna Un bacio grande Sei una persona stupenda Un grande poeta Un grandissimo amico E niente Con tutto il mio cuore Ti faccio I miei più sentiti auguri Ti voglio bene Un bacio A presto Ciao Michi In questa bellissima giornata di sole Di prima mattina Ne approfitto per fare Tanti tanti auguri Di buon compleanno Ciao Michele Auguri di buon compleanno Anche da parte di Castore Guardo in avanti Indietro ci guardo Non con nostalgia Ma Solo per vedere Quali possono essere stati Gli errori commessi Sicuramente ce ne sono state E In cuor mio Chiedo profondamente scusa Alle persone Con cui Ho sbagliato E Per fortuna Non sono tantissimi Anche se Insomma Toccano certi argomenti O certi rapporti Auguri di buon compleanno Michele Ciao Michele Come stai? Volevo farti gli auguri Per i tuoi secondi 25 anni Tanti auguri di buon Ciao Ciao Michele Come stai? Per i tuoi ANTA Volevo farti i miei migliori auguri Un abbraccio A presto Ciao Michele Un augurio grande grande Da una piccola parte Della nostra amicizia Ma che è stata Bella grande Poi Tra l'altro Parecchio ci conosciamo Ti stimo moltissimo Ti faccio gli auguri Per questi tuoi 50 anni O se vuoi 25 più 25 O 5 per 10 O Scegli l'equazione Che più Desideri Un abbraccione E tanti auguri ancora Grazie Michele Per i bei momenti Che ci hai dedicato Nei tuoi primi 50 anni Della tua vita Sono sicura Che ce ne regalerai Altri tanti stupendi Happy birthday to you Maria Angela E Carlo Tanti baci da tuomo Ciao Michele Volevo farti auguri Per il tuo compleanno Con l'auspicio anche Di poterci Rivedere al più presto Come ai vecchi tempi Un forte abbraccio Da Paolo Tanti tanti Tantissimi auguri Amico mio Grande Michele Piacentini Un abbraccio A presto Ciao Michele Un affettuoso Auguri di buon compleanno E cento di questi giorni Michele Tantissimi auguri Per questo futuro Importante tra quanto Un abbraccio Speriamo di vederci Poi Ciao Michele Tanti auguri Di buon compleanno Per questo 25 per 2 Quanta nostalgia Per le mitiche feste Di sfidanzamento Un abbraccio Auguri Michele Il mondo dello spettacolo È In miniatura Il mondo Che viviamo Nella nostra vita C'è una sola differenza Che la vita Cosiddetta comune O normale È fatta di Tante barriere Tanti tabù Quello Dello spettacolo Invece Ha meno barriere Mentali Culturali Psicologiche Quindi è tutto Un po' più palese Un po' anche In buon caso È tutto un po' più esaltato Per usare un'espressione Come dire Tecnica Un po' tutto teatrale Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Tipo Come dire Pelino Panfi Per tutti È una quarantena Ma per te caro Michele Piacentini È una Cinquantena Auguri Auguri Zitto zitto Auguri Mecchiaccio Auguri di buon compleanno Michele Spero che la vita ti regali Tanti tanti Infinti giorni Della felicità L'amore E divertimento Te li meriti tutti Un bacio Michele Volevo augurarti Tanti tanti Auguri Di buon compleanno Non si può dire l'età Vabbè siamo Quasi Quasi Pochi mesi Quindi Chi vuole indagare Puoi indagare Ciao Michele Tanti auguri Ci siamo conosciuti per lavoro Ed allora Ti porto sempre nel cuore Tanti auguri Per questo mezzo secolo Goditelo Un abbraccio Voi è bene Un augurio speciale Per una persona speciale Il grande Michele Il grande Michele Che riuscì a farse Mezzo secolo In allegria In simpatia Grande Michele Tanti tanti auguri Mezzo secolo Li molto Però eh Ancora stavo qua Se sta mascherina poi Te lo dico così Tanti auguri Ciao Ciao Michele Buon compleanno Ciao Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Michele Happy birthday to you Cinquant'anni Sei ancora a Bischello Tanti auguri Michele Tanti auguri Michele Tanti auguri a te Buon compleanno Michele Bacione Buon compleanno amico mio In quindici secondi Riesco a fare poco Ma te in cinquant'anni Hai fatto di tutto Ho pensato di farti un rebus Perché te verticale orizzontale Sei sempre una persona Perfetta Sei speciale Buon compleanno amico mio Fabio Forcillo Sina lunga Sina toscana Italia Grazie a te Grazie a te Grazie a te Grazie a te Michele Tantissimissimi auguri Ti voglio un bene dell'anima Tu lo sai Ti bacio tantissimo A tua brasiliana Ciao Michele Tantissimi auguri Di buon compleanno Un abbraccio grandissimo Auguri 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 Michele Buon compleanno 25 più 25 25 per 2 Tanti auguri Michele Un bacio da te Ehi Michele Allora tantissimi auguri Per questo Compleanno Eccezionale Traguardo Da parte mia E di Sofia Ciao Tantissimi auguri amico mio Tantissimi auguri Michele Re delle artiste Speriamo un giorno Poter lavorare insieme finalmente E sappi che ti voglio bene Che sei un grande Ti stimo e ti ammiro E tantissimi auguri ancora Happy birthday to you Auguri Michele Da casa del fiore Ciao Michele Tanti auguri Ciao Ciao Tanti auguri Michele Buon compleanno Auguri Michele Che compie gli anni Tanti auguri Michele Un abbraccio grandissimo Ciao Ciao Michele Mi sono inventata Questo messaggio Di auguri Di buon compleanno Scusa Non mi sono potuta vestire Da Italia Torrita Ma i miei abiti Da Italia Torrita Sono rimasti in Italia E io sono ancora qui Isolata In Austria In Esilio Ti faccio gli auguri Con questo messaggio E soprattutto Sono le immagini Di uno dei video Che abbiamo prodotto In questo periodo E Te lo dedichiamo Ciao Auguri Buon compleanno Dall'Italia Torrita Che stela Ciao E qui è Nuzio Piletti Da Radio Monopoli Che vi parla Questo personaggio Mi ha fatto conoscere Questa bellissima persona Che è Michele Piacentini Grandi amico Volevo esserci anch'io Per farti gli auguri Di un buon compleanno Per i tuoi Credo 20 30 35 40 Insomma Per il tuo compleanno Per cui Mi auguro Che dopo questo momento Di quarantena Di libertazione Nelle uscite Ci si possa vedere Per festeggiare insieme Un grandissimo augurio Ciao Michele A presto Vito Schirone Ciao Io sono felice Di avere Voi Amici Che avete deciso Di partecipare A questa video festa E Ovviamente Ci sono alcuni Con cui ho potuto Affrontare Più Ci sono state maggiori occasioni Di confronto E sono felice Di aver potuto Io stesso Combattere a spada tratta Pure se non sapevo Se facevo bene Oppure no Se i miei amici Facessero bene Oppure no Però comunque Quello fatto Per il valore Della amicizia Quindi Di fronte a determinate È arrivato un messaggio Di fronte a determinate Cose Non ci vuole solo La spada tratta La San Michele Contro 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 Sata Ci vuole proprio La pace Quindi Bisogna andare A offrarti anche In quel senso Perlomeno Come dire In qualcosina Di esistente Alla prima persona Che in assoluto Nella mia vita Abbia creduto in me Auguro il miglior Compleanno possibile Auguri Michele Hello Michele How are you Happy birthday This is New York And look at the background That we have We're out here And one day I hope you will be able To join us here Bye Caro Michele 50 anni Sono in un'età Molto importante Perché è l'età Della saggenza E dell'esperienza E non è ancora L'età dei bilanci Ma dei progetti E sono sicuro Che di progetti Tu ne avrai ancora tanti Buon compleanno Michele Ciao Michele Spero di essere ancora in tempo Per i secondi del video Di cui mi hai parlato Ti faccio gli auguri Per il tuo mezzo secolo Di anzianità E volevo dirti Che ti voglio bene Che sei un amico Ciao 10 secondi Tanti auguri a te Tanti auguri a te Tanti auguri Michele Tantissimi auguri a te Tanti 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 auguri a te Allora ci vediamo il 29 settembre Alla festa Alla festa les artistes Mi raccomando Non mancate Ciao Michele Auguri Diggelo in inglese Ciao mister Michele Happy happy birthday Da Carlos e da Carlo Ciao Ciao